poca paura l'acqua lucenti notti come stelle mute abbandonati tetti di brune terre trasparenti corpi e luce capelli neri ancestrale luce invade il tempo strade che portano a strade crocevia oltraterreni qui vicino a noi vivi uomini morti uomini vivi cavalcano ovunque cavalli motociclette bella la chiesa bianca verniciata di bianchissima purezza bello amore mio giovane tra passi muri trasudi paura non ho più niente più osservandoti da lontano ti proteggo piccolo mandorlo piccole streghe questo morto silenzio ozioso ti liberi e ti imprigioni come una candela ritorni immacolati tamburi celesti tra noi di noi io e te mio amore celeste gelidi sotto il sole caldo arse calde montagne baciate bruciate tetti giù per terra noi due in alto i cuori celesti pianure questo crocevia di strada tra la morte e la vita restiamo muti sospesi in attesa poca paura l'acqua l'anima libera la vita poca paura di vivere muri di luce sotto il sole accoglimi ti prego accoglimi accoglimi nel cielo notturno di giorno di stelle immacolata la tua madonna nel mio cuore lucente memorie vive le mandorle raccolte specchi le paure sull'acqua svanite rumori nostri desideri acerbe viandanti le nuvole vergini solfati silenti frastoni di rocce amore acqua fantasmi neutri gli abeti mandorle in noi nostri discorsi quanto abbiamo veramente colto i frutti quanto anime sole come semi ferme senza tempo da tempo pochissima acqua e crescono castelli di terra dune la sabbia di sangue impastato alla terra vento lontano il cielo turchese poca paura l'acqua grazie